Riserva naturale orientata Monte Capodarso e Valle dell'Imera meridionale, un'interessante area al centro della Sicilia, compresa nei territori di Caltanissetta, Enna e Pietraperzia, estendendosi tra il Monte Capodarso a nord e il Ponte Besaro a sud per oltre 1480 ettari. La riserva è caratterizzata da un ampio paesaggio, costellato da orizzonti lontani, morbide colline e larghe anse del fiume Imera. Un panorama ricco di forme contrastanti ed elementi di particolare significato, come il Monte Sabucina, autentico luogo di memoria e di produzione. A 720 metri sul livello del mare, tra olivi millenari e spettacolari cave di pietra, un percorso sinuoso conduce alla parte alta del monte, sede di un parco archeologico che recinge i resti di antichi insediamenti umani, già presenti dalla prima età del bronzo alla fine del IV secolo a.C. Nella solitudine delle campagne, tipiche della Sicilia interna, spiccano le masserie, unità complesse che amministravano il latifondo. Oltre al Monte Sabucina, altro elemento di grande eloquenza paesaggistica è il Monte Capodarso. Il punto in cui i due monti quasi si incontrano disegnano una suggestiva gola attraversata dal fiume Imera. Una sorta di porta architettonica della riserva, il Ponte Capodarso. Opera di notevole valore storico-architettonico, edificato nel 1553 sotto Carlo V dai mastri veneziani. Capodarso evoca il caldo, l'arsura potente di quel sole che, specialmente d'estate, sbreccia le rocce, sfianca, pervade ed investe, colorando tutto di giallo e rosso intenso. In queste contrade si incunea uno dei corsi d'acqua più suggestivi ed interessanti della Sicilia, l'Imera o Salso. Già dall'età del bronzo, il fiume rappresenta una strada di penetrazione, dove si sono addentrati uomini in cerca di nuove terre. L'Imera fu poi terra di confine tra Siculi e Sicani. Posti ognuno a guardia del proprio territorio, gelosamente armati sulle rupi. Successivamente, con l'arrivo dei Greci sulle coste, il fiume favorì i contatti tra le popolazioni locali e la più evoluta civiltà ellenica. Questo sorprendente corso d'acqua diventa oggi elemento di unione e di avvicinamento dell'uomo alla natura e alla storia. Una chiave di lettura che valorizza una parte della Sicilia interna, segnata da un passato minerario difficile da dimenticare. Lo sfruttamento dei giacimenti di zolfo era già praticato dalle popolazioni indigene prima della colonizzazione greca. A partire dalla prima metà del 1700, sotto l'incalzante impulso della rivoluzione industriale, l'utilizzo dello zolfo assunse un'importanza paragonabile a quella dell'economia attuale. Il mercato dell'acido solforico, divenuto essenziale per l'industria chimica,
si mantenne in continua espansione per tutto l'Ottocento, raggiungendo il proprio apice all'inizio del Novecento. Per la Sicilia fu una vera e propria epopea che portò l'isola a divenire leader mondiale del commercio. All'interno della riserva, poco distanti dal ponte di Capodarso, erano attive un tempo la miniera di Trabonella e le miniere Capodarso Giumentaro e Giumentarella. Ben presto divennero dei veri e propri villaggi isolati nella valle, del tutto autosufficienti per le necessità quotidiane che il lavoro presentava. Intorno al 1950 vi lavoravano circa 1 migliaio di operai con le proprie famiglie. Dell'epopea dello zolfo, oggi all'interno della riserva restano visibili i resti delle miniere, veri e propri gioielli di archeologia industriale. La Valle dell'Imera costituisce un magnifico corridoio ecologico. Questo sorprendente corso d'acqua diventa oggi elemento di unione e di avvicinamento dell'uomo alla natura e alla storia. Luogo di migrazione primaverile ed autunnale per una ricchissima e variegata avifauna. Gru, cicogne, aironi, garzette, ma anche rapaci come il falco pecchiaiolo, che affollano le sponde del fiume e gli anfratti fra le rocce presenti all'interno della riserva. Tra i mammiferi si annovera l'istrice, il riccio, il coniglio selvatico, la donnola e la volpe. Nutrita anche la schiera di anfibi e rettili e tante altre specie che trovano nella riserva un perfetto habitat.